Soltanto un po'. Puoi stare tranquilla, non sarà veloce. Pensavi di prendermi in giro, vero? Ti sei sbagliata di grosso. Io ho visto come sei diventata. Marcia. Come tutti gli altri. Tu, Paola Roberts. Merda. Non vorrai certo che ti tagli la lingua, spero. La tua bella lingua. So che il tuo metto l'apprezza molto. Giusto? Allora pagherai per tutto quello che mi hai fatto. Allora pagherai per la tua. Pietà, e perché dovrei avere pietà? No, stasera, mi amore.